5, 4, 3, 2, 1, vai! Tornante sinistro, 50, al muretto sinistra, 3 più tieni, per destra 3 lunga gira e tieni, per sinistra 3 più corta, 100 a pista, destra 4 più corta, 150, sinistra 4 meno, destra 3 più gira e apre, 100, destra 4 gira a rail, per sinistra 4 più corta, per destra 4 più tieni, 80, sinistra 3 più apre e corta, 80, sinistra 3 gira e tieni, per destra 3 più corta, 50, attenzione, destra 3 chiudila, destra 3 chiudila, per sinistra 3 più corta, 100 a pista, al cangello, destra 3 più corta, 80, occhio destra 3 chiudila, destra 3 chiudila, 150, sinistra 5 corta, 100, sinistra 3 lunga e gira, sinistra 3 lunga e gira, 100, 100, destra 3 corta, 80 a pista, destra 4 più corta, per destra 4 meno, occhio sinistra 3 gira, diventa 5 tieni, per destra 4 più due volte, 100, destra 3 più chiudila, destra 3 più chiudila, per sinistra 3 più corta, 100 a pista, al cartello, sinistra 4 chiudila, 100, destra 3 più gira, tieni, 80, sinistra 3 lunga gira, 100, 100, taglia, accenno, destro, sinistro, destro, per sinistra 4 più corta, 100, destra 5 corta, 150, sinistra 5 apre, 200, accenno sinistro, per destra 5 due volte, sinistra 4 tieni, per destra 4 è cartello rovesciata più corta, 150, attenzione al re, il tornantone destro, 150, al palo, sinistra 5 apre corta, 150, al palo, sinistra 4 più corta, 100, taglia, accenno, sinistro, taglia, accenno, sinistro, destro sconnesso, accenno sinistro, 150, destra 5 meno, 80 a sinistra 3 più chiudila, 100, destra 3 più gira, diventa 5, 200, al palo, sinistra 4 più chiudila, 150, dopo cartello blu, destra 5 meno, per sinistra 4 più apre corta su scollo, 200, 200, vai, tieni giù, tieni giù Jacopo, sinistra 5 due volte, sinistra 5 due volte, 150, attenzione, tornante destro, vai, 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 tornante destro, 150, a vista, dopo rail, destra 5, e corta, 200, al bianco, sinistra 2 più lunga e gira, al bianco, sinistra 2 più lunga e gira, 200, accenno sinistro, 200, 200, al cartello bianco, destra 3 più corta, destra 3 più corta, diventa 3 gira corta, diventa 5, diventa 5, diventa 5, per sinistra 5 apre corta, 80, attenzione, sinistra 4 chiudila, per destra 5 lunga tieni, 50, attenzione, sinistra 2 più lunga, lunga gira, 150, a vista, a rail, destra 4 più chiudila, 80, sinistra 4 chiudila, 100, sinistra 4 meno corta, per destra 4 più tieni corta, 100, vai, sinistra 4 più corta, 150, attenzione, sinistra 3 meno, per tornante destro, 150, a vista, ai muretti, destra 4 meno, vai, destra 4 meno, vai, per sinistra 4 lunga, lunga gira, sinistra 4 lunga, lunga gira, 150, 150, al palo destra 4 lunga gira, 150, attenzione, a fine muro, inversione, sinistra, destra 2 più gira, destra 2 più gira, 100, 100, 100, dosso, sinistra 5 lunga, lunga, diventa 4 più tieni, diventa 4 più tieni, 150, sinistra 4 più corta, 150, destra 4 gira, forse sporca, per sinistra 4, per sinistra 4 più tieni, vai, per destra 4 più tieni, apri corta, non tagliare, 100 occhio, sinistra 4 meno corta, per destra 3 più corta, per destra 3 più corta, sinistra 3 più chiudila, ritarda, 100, sinistra 4 più chiudila, per accenno destro, 100, sinistra 5 due volte vai, 100, destra 5 lunga, destra 5 lunga, per sinistra 4 tieni al cancello, per destra 3 più chiudi la ritarda, per sinistra 5 lunga lunga vai, 100, al cartello rovesciato, destra 4 chiudila, 100 a vista, destra 4 meno, attenzione, sinistra 2 gira, diventa 5, lunga tieni, per destra 5 diventa 4 tieni, per sinistra 4 più lunga lunga tieni, per destra 5 lunga lunga, apre, attenzione, al cartello diventa 3 chiudila, 50, sinistra 3 chiudila, ritarda, per destra 2 più corta, per destra 4 meno vai, per sinistra 3 tieni, per destra 3 meno, per sinistra 3 più corta, 50 addosso, 50, accenno destro, 100, sinistra 4 chiudila, taglia, accenno destro sinistro, 80, attenzione alla chiesa, sinistra 3 chiudila, 100 a vista, al pallo sinistra 4 più chiudila, 150, attenzione, destra 5 lunga apre, 80, destra 5, apre sporca corta, 80, occhio destra 3 meno, per sinistra 4 più corta, 80, sinistra 3 più chiudila, 200 a vista, al secondo palo bianco, sinistra 4 meno vai, corto, 100 a vista, sinistra 4 meno vai, per destra 4 più corta, 100 a vista, destra 3 lunga gira apre, 200, attenzione, sinistra 2 gira lunga, sinistra 2 gira lunga, per destra 4 più corta, destra 4 più corta, 100, al pallo sinistra 4 più corta, 100, sinistra 4 più chiudila, 100, destra 5, corta 2 volte, 80, attenzione, tornante destro, tornante destro, 50, tornante sinistro, 80, sinistra 4 meno lunga, tornante destro, 80, vai, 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 sinistra 5 chiudila, sinistra 5 chiudila, 50, attenzione, sinistra 2.